Lo Santo, il Signore sia con voi per celebrare negli amici dei santi misteri e conosciamo i nostri peccati. Confesso a Dio Ipotenti e a voi fratelli, che ho molto peccato in pensieri, in parole, in opere, in omissioni, per mia colpa, mia colpa, mia grandissima colpa, e soffrivo la mia alza, e sempre che ho detto, e anche il Signore sia con voi.